Ciao e benvenuto su Broken Husband, iscriviti al canale. Clicca sulla campana per non perdere nuovi video. Inoltre non dimenticare di mettere like. Perché il miglior supporto per noi. Mi chiamo Jack e sono qui, da solo nella mia stanza. Nelle ultime 2 ore ho fatto 4 telefonate. E inviato un messaggio di testo. Che probabilmente hanno causato una buona dose di chaos. Bussano alla porta, chiedo. Ehi, tesoro, dove Emily? Ho chiamato Ethan. C'è tornato a casa presto per prenderla. E prendersi cura di lei fino al mio ritorno. Megan lo ho detto prima, ma lo ripeto. Ethan è un ragazzo davvero affidabile. So che normale non amare il proprio genero. Ma onestamente la sua scelta è eccezionale. Non posso far a meno di apprezzarlo. Feci un sorriso a mia figlia. Anche se lei ricambiò con un'espressione ciupa. Abbiamo sempre condiviso il senso dell'umorismo. El hai detto a Smo, Papa, chi es lei? No, tuo fratello è in mar in questo momento. Gli scriverò più tardi. Ok, Papa, sono qui per te, lo sai. Sì, grazie, tesoro. Rimanemo in silenzio per un lungo momento. Perché ti ha fatto questo, Papa? Chiese infine. Non lo so, tesoro. Non ha detto niente. Non ho ancora parlato. Vuoi dirmi che sono ancora a? Notai gli occhi ansiosi di mia figlia. Che si dirigevano verso le scale della camera da letto? Volevo solo aspettare che ci spiegasse tutti insieme. Perché aveva fatto. Tutti noi chiese. Sì, ho invitato altre persone. Arriveranno presto. Che cosa ha intenzione di fare? Quanto basta per superare questa situazione? Niente di più, niente di meno. Quindi hai un piano. Lo faccio. Non dipende da lei. Non è vero? No, i fatti sono quelli che sono. Il motivo non cambia nulla. Ma potrebbe essere stata ricattata. Mi creda, se avesse visto e sentito quello che ho fatto. Saprebbe che non è stata costretta. Megan mi guardò negli occhi per un momento. Pensavo che avresti gestito meglio la situazione. Ma ora vedo che non è così. Non lo sono, amici, distogliendo lo sguardo. Nessuna figlia dovrebbe vedere suo padre piangere. Cosa devo fare? Chiese. Fai quello che ti dai la tua coscienza. Non penserò nemmeno più di te. Qualunque cosa tu decida. Grazie, Papa. Ha idea del perché abbia fatto. Non ho idea tesoro. Fino a stamattina pensavo che il nostro matrimonio fosse solido. Che cosa è successo stamattina? Beh, tua madre sempre stata pessima nel nascondere le cose. Non è nella sua natura. Dopo 27 anni insieme, conosco le sue abitudini. Si fa alla doccia ogni mattina e si lava i capelli ogni martedì e venerdì. Ci passa circa 30 minuti. Ma questa mattina è rimasta lì per quasi un'ora e mezza. Quando sono entrata per dirle che avrebbe fatto tardi al lavoro. Ho visto cosa indossava. Biancheria intima e vestiti che non erano il suo solito abbigliamento da ufficio. Le chiesi quali fossero i suoi programmi e lei mi rispose. Niente di speciale, solo lavoro. Stava mentendo. Di solito si agitava se era in ritardo, ma oggi era tranquilla.
In quel momento ho capito che non stava andando al lavoro. Allora, che cosa hai fatto? Ho disdetto il lavoro e ho parcheggiato in fondo alla strada. Avevo intenzione di seguirla, ma non è andata da nessuna parte. Sono rimasto lì finché non è arrivata la sua collega dell'agenzia immobiliare verso le 11:30. Mi sono intrufolato per confermare i miei sospetti. E poi ho iniziato a pensare al da farsi. Mi sono intrufolato per confermare i miei sospetti. E poi ho iniziato a pensare alle mie prossime mosse. Poi ho fatto qualche altra telefonata ed eccoci qui. C'erano segni prima di oggi? Pensavo che tutto andasse bene. Per quanto ne sapevo, eravamo felici. Pensavamo di lavorare ancora qualche anno, andare in pensione e vivere per sempre felici e contenti. Papa, devo chiederti, hai mai non dirlo nemmeno Megan? No, non ho mai tradito tua madre. Non ho mai mancato di rispetto a una donna in questo modo. Anche quando la nostra vita sessuale diminuita un paio di anni fa, non mi sono allontanato. Cosa? Non fai sesso da 2 anni? Beh, tua madre non è mai stata particolarmente sessuale. All'inizio sembrava che le piacesse, ma dopo la menopausa, 2 anni fa, le cose si sono esaurite. Quindi trovarla oggi deve essere stato un duro colpo. Lasciai che il mio sguardo duro rispondesse a questa domanda. Proprio in quel momento bussarono alla porta in modo silenzioso. Aprii e trovai il mio suocero in piedi. Entra, Tom. Grazie, Jack. Dove? Di sopra nella nostra camera da letto. Va bene? Devo vedere con i miei occhi. Capisco? Solo, per favore, non disturbarla. Il vecchio salì le scale a fatica e tornò giù un minuto dopo, con l'aria ancora più stanca. Sprofondo pesantemente in una sedia. Gli versai un whisky che beve in un sorso. Non posso credere che ti abbia fatto questo. Sa quanto eri distrutto quando la tua fidanzata ti ha tradito. Dopo tutto ti ha aiutato a raccogliere i pesi. Non solo. Sa anche quanto mi sia pesato il cuore quando sua madre ha lasciato me e i bambini per quel bastardo. Mi dispiace, ma devo andarmene. Credo che non sia giusto per una donna vedere suo nonno piangere. Lo accompagnai alla porta. Megan fece finta di volerlo seguire, ma le feci cenno di non farlo. Volevo preservare la dignità del vecchio. Si mise in piedi sul porticcio, afferrandomi le spalle per sostenerlo. Fai quello che devi figliolo, ma non essere violento. Non toccherò un cupello di sua figlia. Ma per quanto riguarda le altre cose, mi scuso per quello che stia per succedere. Un uomo deve fare quello che deve fare un uomo. Mi fisso per un lungo momento, poi annui. Lentamente si avvicinò alla sua auto e se ne andò. Un uomo distrutto. Ho telefonato a suo figlio, il fratello di mia moglie, e senza entrare nei dettagli. Gli ho suggerito di andare a casa di suo padre per offrirgli un po' di sostegno. Proprio mentre riattacciavo, sentì lo schiaccone del bagno al piano di sopra. Ah, l'ora del pisolino doveva essere finita. Raggiunsi Megan e restammo in silenzio per qualche minuto. Presto i rumori del letto che scricchiolava e gli inconfondibili rumori della passione riempirono la stanza. Vedi, Megan, ti sembra un ricato? No, papa. Come fai a star seduto lì? Perché non fai su e prendi a calci in culo quel bastardo?
non è così semplice tesoro. Io ho un modo di spegnere le mie emozioni, di distaccarmi da tutto. Quindi perché torturarsi? Perché non fai di sopra e la smetti? Buttare fuori la puttana. Abbiamo un altro visitatore. Proprio al momento giusto, bussarono alla porta. Apri? E trovai una donna dall'aspetto sensibile, di qualche anno più giovane di me, accompagnata da un ragazzo e una ragazza adolescenti. Parla il signor Harris? Sì, per favore, chiamami Jack. Sono Katie Evans e questi sono i miei figli Alex e Lily. Sono andata a prenderli a scuola. Se quello c'è dai severo, volevo che fossero qui per vedere che loro padre è quello che ha distrutto la nostra famiglia. Strinsi la mano sorprendentemente ferma di Alex e li presentai a Megan. Hai detto di avere delle prove, Jack? Frugai nei miei pantaloni, che erano appoggiati sul bracciolo del divano e tirai fuori il portafoglio, porgendolo a Katie. Lo apri, di un occhiata alla patente e una lacrima lescese lungo la guancia. Doveva sperare che la mia telefonata fosse un errore? Il suo volto passò rapidamente dalla speranza all'orrore. Allora, Jack, dove sono? Risposi portandomi un dito alle labbra, il gesto universale per indicare il silenzio. Ascoltamo i suoni dei grugniti e dei gemiti che provenivano dal piano di sopra. Figlio di puttana, non li hai ancora incontrati? No, volevo che recitassimo insieme. Ho fatto un video per noi, che sono felice di condividere e ho anche sistemato un registratore sotto il letto. Se siete pronti, possiamo andare lassù. Suggerisco che i bambini aspettino fino all'incontro con gli artisti. Sì, hai ragione. Un momento, devo chiamare un fabbro per cambiare le serrature di casa mia. Volevo avere la conferma che avevi ragione. Non sono molto sorpreso. Non è la prima volta. E un piccolo schiocco dalla parlantina facile. Megan e io aspettamo pazientemente mentre Katie chiamava il fabbro e il suo avvocato, dando a entrambi il via libera. Tenevamo occupati i suoi figli con delle chiacchiere per distrarli dal rumore del piano di sopra. Quando Katie fu pronta, alzò le spalle. Ok, andiamo. Katie, Megan e io salimmo le scale mentre i bambini aspettavano il nostro segnale al piano. Di sotto. Dopo che Katie ebbe sbirciato con cautela attraverso la porta, feci loro cenno di star indietro ed entrai da sola nella stanza. Mi misi ai piedi del letto, osservando con disgusto. Quello che avevo visto prima era il tipico stile missionario, ma ora la stava prendendo alla pecorina. Era chiaro che aveva un brutto presentimento sulla sua imminente sicurezza. Esatto, stronzo, sono più grande e più brutto di te, e credimi sono furioso. Perché? Non tenete orni a letto e ti copri con la mia ex moglie. Obbedì rapidamente, cercando di coprirsi e distraiarsi accanto a lei. Vidi l'espressione di Lisa passare dallo schiocco alla sfida, lascia che fosse lei a parlar. Per prima. Jack, voglio il divorzio, mi sono innamorata di Mark, mi dispiace che tu abbia dovuto scoprirlo in questo modo, avevamo intenzione di dirtelo domani, fa tutto bene tesoro. A proposito, so che si chiama John Evans, non hai pensato di nasconderlo meglio? Il volto di Lisa impallidì. Hai ragione, lasciare il portafoglio nella tasca dei pantaloni al piano di sotto non è stata
la mossa più brillante. Liza, per curiosità, perché sei così pronta a porre fine al nostro matrimonio? Pensavi davvero che non sarei stato devastato dallo scoprire una cosa del genere? Finalmente, vidi la vergogna sul suo volto. Mi dispiace tanto, Jack, non abbiamo potuto far a meno di innamorarci l'uno dell'altra. Lo capisco tesoro, ma non potevi aspettare di porre fine al matrimonio prima di andare. Ho letto con lui. Non potevi non prendere la palla al balzo. Mi dispiace, Jack, volevo solo assicurarmi che io e John fossimo compatibili. Non volevamo che ci vedessi così. Se ti può aiutar, era la prima volta. Cosa? Un giro di prova? Un controllo di compatibilità? Non essere scortese, Jack, non voglio che la nostra separazione finisca in un litigio. Non possiamo lasciarci come amici? Il suo tentativo di calma fu quasi sufficiente a superare le mie difese mentali. Era come se stesse recitando un discorso già pronto. Mi stai prendendo in giro. Sei sdraiata nel mio letto con un altro uomo e voi separarti come amici? Non credo proprio. Ci fissamo finché Liza non abbassò lo sguardo. Decisi che era giunto il momento di dire la mia. Tuo padre voleva che ti facessi sapere quanto è deluso. Sperava che non diventassi una sgualdrina come tua madre. Il volto di Liza divenne cinereo. Sì, l'ho chiamato. Mi sorprende che tu non l'abbia visto. Era qui solo mezz'ora fa. Perché? Perché puttana volevo che cominciassi a provare lo stesso dolore che sto sopportando io. Da quando quello stronzo è entrato nel nostro fight. Non so cosa ne penserebbero i bambini. Oh, Dio, Jack, ti prego, non dirlo ai bambini, ti prego. Mi dispiace, tesoro, è troppo tardi. In quel momento Megan apparve sulla porta. Liza la guardò, strillò e seppellì il viso sotto le lenzuola. Non preoccuparti, mamma. Nascondere la testa sotto la sabbia non funzionerà per te come per glistrusi. Liza gemeva pietosamente sotto il lenzuolo, mentre il suo compagno di letto sembrava sempre più a disagio. Quando mio padre mi chiamò, ebbe dei dubbi. Non potevo credere che l'egli avesse fatto questo. Ora, vedendo l'accaduto con i miei occhi, capisco perché ha chiesto aiuto. Se non avessi assistito di persona, forse avrei convinto a perdonarla. Ma ora so che non succederà mai. L'unico suono era costituito da profondi e angosciosi singhiozzi. Beh, mamma, se non hai altro da dire, lo dirò io per te. Non abbiamo bisogno che tutti i occupi di tua nipote questo fine settimana. Anzi, se tagliarti fuori la protegge dalla tua influenza tossica, allora può dirle addio per sempre. Dia sotto il lenzuolo usci un singlioso straziante. Anche Megan stava piangendo. Avresti dovuto vedere la devastazione sul volto del povero nonno. L'hai distrutto. Liza cercò di fuggire, ma io la afferrai e la tenni stretta. Si librò e scappò al piano di sotto. Ben presto sentimmo la porta di ingresso sbattere. Pochi minuti dopo, Liza riappare con gli occhi rossi e gonfi. Perché l'hai fatto, Jack? Perché non hai nemmeno iniziato a sentire il dolore che sto provando io, Liza? Non ti hanno ancora strappato il cuore e calpestato. Ma lo sentirai, te lo prometto. Ora ne ho abbastanza di questa farsa. Uscite da casa mia, tutti e due. Lo sguardo di sfida di Liza tornò. Se c'è qualcuno che se ne frega, quello sei tu.
Ho usato la procura che mi haidato, nel caso tifose successo qualcosa. Per trasferire I documenti solo a mio nome. La sua stessa voce la fece persino trasalire per la sua feroccia. Dal mio viso era chiaro che il suo ultimo tradimento non aveva fatto altro che intensificare la mia rabbia. Moralmente si stava solo scavando la fossa più profonda. Recuperai rapidamente la mia compostezza. Lo schioccia a un modo particolare di attenuare il dolore una volta raggiunto un certo punto. Ho raggiunto quel punto di ore Eva. Come farei a pagare il mutualista? Pensi che io e te non abbiamo capito, Jack. Con il mio stipendio le commissioni e John, ce la caveremo benissimo. Di cosa stai parlando, Lisa? Il vostro capo, il signor Thompson, mi ha detto di farvi sapere che siete entrambi licenziati. Avrebbe voluto informarvi lui stesso, ma entrambi I vostri telefoni sono stacciati. Da buon cristiano qual è, aveva il sospetto che di ucciogni traditori, come voi. Potessero farlo durante l'orario di lavoro. Dimmi che non l'hai fatto. Egli ho mandato anche del belle foto. Il compagno di Lisa trovò finalmente la voce. Come fai a sapere che sono sposato? Ricordate la vostra patente di guida? E l'enco telefonico cellulare facile. Moglie Cati, sui 5-6 anni, Bella Rosa. I figli, Alex e Lily sembrano bravi ragazzi. La prego, signor Harris, non lo dica a mia moglie. Perché no? Non hai già prosciugato tutti I tuoi conti bancari preparandoti a scappare con mia moglie? Lei avrà la casa. Dammi solo la possibilità di parlarle con delicatezza. Non si merita questo. El amo ancora a modo mio. Non dovrebbe scoprirlo in questo modo. Oh, non lo fa. Sì, hai ragione. Purtroppo è troppo tardi. Non ho avuto bisogno di girarmi per sapere esattamente quando Cati e I suoi figli hanno farciato la porta. L'espressione del suo viso era impagabile. Sì, è troppo tardi, mio caro marito. Sono eternamente grata al signor Harris per aver portato la cosa alla mia attenzione. Per tua informazione, il video che ti fornirà sarà sufficiente per attivare il contratto postmatrimoniale che abbiamo stipulato quando ti ho perdonato l'ultima volta. Lisa lanciò un'occhiata al suo compagno di letto. E io, nel mio stato di distacco, mi chiesi se la sua preoccupazione fosse dovuta al fatto che lui fosse un traditore seriale o ai loro piani finanziari ormai vanificati. A casa mia hanno già cambiato le serrature. Se vuole passare domattina a recuperare le succose saranno nel cassonetto che non leggerò oggi pomeriggio. Per tutta la durata di questa filippica, John fissò I suoi piedi inorridito. In seguito scoprì che era stato lui a sedurre Lisa, anche se era stata lei a iniziarla relazione. Il suo piano era di dirlo alla moglie e alla famiglia il giorno dopo. Guardò malinconicamente la moglie e lanciò un'occhiata ai bambini, ma non riuscì a incrociare I loro sguardi a lungo. Katie, pur faticando a mantenere la calma, riuscì a riprendere brevemente il controllo. Beh, ragazzi, se non siete mai chiesti che aspetto abbia una prostituta, guardate bene. Lisa rabbrividisce il loro sguardo. Katie prese I bambini e fuggì. Mi avvicinai al letto e ringhiai alla coppia che si stava rimpicciolendo. Esci da casa mia.
Non hai idea di quanto sia furioso in questo momento. Tornerò tra circa 2 ore. Mi aspetto che quando torno Veneziata andati entrambi. Ho ciata al mio viso chiari quanto fossi ria. Corsi dietro a Katie e le raggiunsi prima che potessero andare sene. Concordamo di incontrarci in una caffetteria dove ci consolamo a vicenda e cerchiamo di guidare i bambini in quello che stava per succedere. Alex si dimostrò straordinariamente maturo aiutando a calmare la sorella che si indiozzava. Avrei voluto che il padre vedesse il dolore che la figlia stava sopportando. Diedi a Katie il mio biglietto da visita e offrì tutta la assistenza possibile. Credo che ci siamo lasciati come amici. La settimana successiva è stata incredibilmente dura. Sì, posso spegnere le mie emozioni in una crisi, ma questo non cancella il dolore. Lo rimanda soltanto. Ero sommersa dal lavoro e dai rapporti con gli avvocati. Erano molto interessati alla mia testimonianza, soprattutto al registratore che avevo recuperato da sotto il letto. Ha catturato alcune conversazioni riflettrici in cui gli amanti descrivevano dettagliatamente i loro piani per rivendicare gran parte dei beni coniugali da entrambe le famiglie. Lisa ha cercato di giustificare le sue azioni, sostenendo che era un suo diritto a causa della mia capacità di guadagno. Anche se gli accordi di divorzio dovrebbero essere equi, il mio avvocato mi aveva avvertito che i giudici a volte possono favorire una parte, soprattutto se ci sono prove di frode premeditata. Anche Meghan ha insistito per ascoltare i nastri ed entrambe siamo rimaste schioccate dalla vendicatività programmata della madre. Meghan provoca amare la madre per avere una spiegazione, ma nulla di ciò che disse riuscì a convincerci che non si trattava di pura cattiveria. Se la faccia coraggiosa per Meghan e riuscì a sembrare composta quando il mio figlio mi chiamò, ma non fu facile. Il fine settimana successivo, Katie, mi chiamò, era entusiasta di poter finalmente tagliare il suo prato, ma non aveva idea di come usare il tosaerba. Dopo qualche lesione e qualche piccolo lavoro di manutenzione fu invitato a rimanere a cena. Abbiamo chiacchierato mentre i bambini andavano a letto, ma presto le cose si sono fatte serie. Come te la cavi, Katie? Più o meno come ci si può aspettare, Jack, grazie per avermi lo chiesto. Credo di essermi preparato mentalmente a questo per anni. In fondo, sapevo che sarebbe successo di nuovo. I miei avvocati sono riusciti a bloccare i suoi piani per le nostre finanze. Non potevo credere che ci avrebbe lasciato quasi al verde. I miei avvocati dicono che avrò la casa, gli alimenti, il mantenimento dei figli e il 90% del patrimonio, grazie alle prove e all'accordo postmatrimoniale. Mi fa piacere essere d'aiuto gen. Il mio avvocato ha detto che potremo ottenere il 50 hingga 70% dei beni. È venuto 2 giorni fa, implorando pietà. Credo che i suoi avvocati stiano dicendo la stessa cosa che dico io, e l'idea di essere completamente spogliato finanziariamente lo terrorizza. Gli ho detto di farci da parte. La mia unica preoccupazione è per i bambini, Lily a un età in cui può adattarsi senza un padre, ma mi preoccupo per Rob, ha bisogno di un modello forte. Capisco, Jen, alla sua età avere un'influenza maschile positiva e fondamentale, ci ho pensato. Potrei offrirmi volontario per questo ruolo,
Sari honorato di aiutarlo in qualsiasi modo. Che ti rimase a lungo in silenzio, chiaramente combattuta, so che il tuo ego deve essere un po' fragile in questo momento. Jack, non sono sicura, non preoccuparti, Jen. Sostenere Rob è tutto ciò che offro al momento. Potevo vedere il suo sollievo. Discutemo dei dettagli e poi che ti chies. E tu, Jack, stai bene? Non lo so, Jen, sono ancora un disastro. Non capisco cosa ho fatto per farmi odiare così. Tanto da lei, vederla con John mi ha evitato. Mi fa dubitare della mia virilità. Ero così inadeguato? Non lo so. La distruzione dei suoi rapporti con i figli, con il padre e forse con i nostri amici, unita alla perdita del lavoro, non mi sembra abbastanza. Mi sento un uomo solo a metà. Credimi, so esattamente come ti senti, Jack. Katie mi fisso, chiaramente combattuta dai suoi pensieri. Alla fine dice, sai cosa devi far per recuperare la tua virilità, vero Jack? Katie si avvicinò, con lo sguardo di acciaio. L'inferno non affuria come una donna disprezzata, per quanto riguarda la liberazione dai tuoi demoni, Jack, sei un ragazzo troppo buono per lasciare che un dolore persistente ti rovini la vita. Sfogati? Va bene, mi servirà un alibi. E ne avrai uno? Fidati? Quando ci spiego il suo piano di alibi, ci facciamo entrambi una lunga e necessaria risata. Riprendemo la nostra conversazione. Questa chiacchierata non è ancora finita, e tu, Jen, senti il bisogno di vendicarti di Lisa? Buon Dio, no, so quanto John sappia parlare con disinvoltura la sua povera moglie non ha mai avuto una possibilità. Quasi mi dispiace per lei. Ci siamo lasciati come amici e Katie ha promesso di parlare con Rob per aiutarmi a restaurare la mia vecchia auto. Il piano fu stabilito per le 6 settimane successive. Dopo la scuola, Rob veniva a casa mia, lavoravamo alla macchina e stavamo insieme, così. Ogni occasione per legare con lui e diventamo buoni amici. Dopo aver accompagnato Katie e i bambini, le cose sono cambiate. Ho usato il mio tempo libero per tenere d'occhio la coppia felice. Con i conti bancari bloccati, John e Lisa non riuscivano a trovare una casa. Lisa rimase con una delle sue poche amiche rimaste, mentre John si rintanò da un suo amico. Trascorrevano la maggior parte delle serate insieme, ma a tarda sera prendevano strade diverse. Alla fine ho stabilito uno schema chiaro. Giovedì sera chiamai Katie, e le dissi che la sera successiva sarebbe stata quella giusta. E lei fece in modo che i bambini stessero dai suoi genitori. Parcheggia in il vialetto di Katie e, dopo un rapido bacio, feci uscire dal cancello posteriore la vecchia moto di John. La misi in moto ha un isolato da casa sua. Arrivato a casa del amico di John, spare con la mia pistola et area compresa contro un lampione per creare un diversivo. Poi aspettai tra i cespugli accanto al vialetto. Con mia grande sorpresa, John arriva a 40 minuti dopo con un taxi invece con la sua auto. Il motivo divenne chiaro quando enam di il suo barcolare instabile e ubriaco. Di solito preferirei un combattimento leale, ma qui non si trattava più di onore. Mi sono opposto a lui. Ciao John, si bloccò. Il riconoscimento li felno negli occhi. La sua reazione non era quella che mi aspettavo. Ma d'altronde, il coraggio olandese non è mai servito a un codardo.
Il fatto che fosse così ubriaco e impreparato rendeva la sua situazione ancora peggiore. Il mio piano, accuratamente e elaborato di un confronto limitato. Volo fuori dalla finestra nel momento in cui John si presentò. La rabbia bruta che in mi preso il sopravvento. Un potente gancio destro lo fece cadere a terra. Il suo corpo si accartocciò. Da quel momento in poi la mia memoria si è annebbiata. Secondo i resoconti successivi lo presi a calci nelle costole. Calpestai, Reni e Glistinci e Glisferrai una serie di colpi brutali tra le gambe. La foscia rossa della furia si dissolse gradualmente, permettendomi di concentrarmi sulla parte finale del mio piano. Spinsi il suo corpo floscio in mezzo alla strada. Sperando che la polizia lo scambiasse per un'altra vittima di un pirata della strada. Cati mi aspettava con impazienza quando tornai. Con il viso illuminato da un sorriso da gatto del Cheshire. Non sembrava affatto turbata dal fatto che avessi esagrato con la mia rabbia. Dopo averle dato I dettagli mi sono scusato per una doccia veloce. Per librarmi di ogni prova. Controllai che non ci fossero lividi sulle noce, sembrava tutto a posto. Mentre ero sotto il getto di acqua calda, una brezza fresca mi sfiorò. E poi una pelle calda premette contro la mia schiena. Un paio di braccia mia volsero. Pensavo che non lo volessi, disse. Dimentica quello che voglio. Hai bisogno di questo rispose Ceti. Hai l'uomo, ora devi prenderti cura della sua donna. Mi girai e la baciai profondamente. Era esattamente ciò di cui avevo bisogno. Dopo esserci separati, Ceti disse, dobbiamo essere sicuri che tu sia convincente quando la polizia controllerà il tuo alibi. Finisci e vai in camera da letto. Ci ero io per rifiutare la richiesta di una signora. Ancora umido el aghetai sul letto. Di solito ero orgoglioso di essere attento alla mia partner. Quella sera però, ero spinto da un bisogno impellente. La presi con tutta la forza possibile. E, da quello che potevo capire, le piacque. La mattina dopo. Mi svegliai alla luce dell'alba. Sentendo la schifolare di nuovo nel letto accanto a me. Si accocciolò contro di me e disse: Mi dispiace tanto, Jen. Ero davvero stanca, ieri sera. Spero che tu non sia rimasto troppo deluso. Se quella era la tua seconda Marcia. Non vedo l'ora di vedere come sei intesa, rispose Ceti. Continuamo a fare l'amore dolcemente prima di addormentarci. Mi svegliai con l'aroma della colazione e del caffè. Ehi, Jack. Ieri sera un cretino ha rotto il finestrino posteriore della tua auto, disse Ceti. Ho chiamato la polizia. La polizia arrivò. E il mio numero fu registrato nel loro sistema. Fu subito collegato a una denuncia. Per una possibile aggressione avvenuta la sera prima. Convenzionalmente, io e il mio alibi. Eravamo insieme in una casa che puzzava decisamente di sesso. Un vicino curioso confermò la nostra storia. Che la mia auto era stata parcheggiata lì di frequente. Non sono mai stato un sospettato serio. Circa una settimana dopo. Enam di Lisa un'ultima volta. Mi chiamo dicendo che voleva ritirare il resto delle succose. Le dissi che tutto era stato donato in beneficenza. Ma voleva comunque parlare. Quando la sua auto si fermò. La vide in piedi accanto ad essa, mentre parlava al telefono.
Quando busso. Apri la porta in vestaglia. Si acciglio per il mio abbigliamento. Ma io manteni un'espressione neutra mentre la invitavo a entrar. Presi il telefono e la borsa. Eli portai nella stanza degli ospiti. Chiudendo la porta dietro di me. Elisa, essendo intelligente, doveva avere intuito che sospettavo che avrebbe cercato di registrare la nostra conversazione. Ci sedemmo al tavolo della cucina. Ognuna ai lati opposti. Jack dovresti sapere che ho fatto un accordo con un'amica, disse Elisa. Se non l'avessi chiamata entro 60 minuti, avrebbe mandato la polizia. Annie, riconoscendo la sua precauzione, Ma rimasi in silenzio. C'era solo una cosa che dovevo dirle. E poteva aspettare. Jack, posso dirti quanto mi dispiace che il nostro matrimonio sia finito? Disse Elisa. Risparmi al fiato lisa. Non mi interessa sentirti cercare di giustificare il motivo per cui hai cercato di distruggermi, risposi. Ok, Jack. Allora sei tu quello che ha picchiato John, vero? L'ho fatto, dissi, sorprendendola. Evidentemente si aspettava che negassi. Cosa? Cosa che dicosi difficile da capire Elisa? Mi hai chiesto se ho picchiato uno stronzo, e ti ho risposto di sì. Sono stato io. Ma perché? Non ti ha mai fatto nulla. Senti Elisa. Non puoi giocare con la testa di qualcuno senza aspettarti delle conseguenze. Quando ti ho visto con lui, mi ha completamente castrato. Ha distrutto la mia sicurezza. E mi ha fatto dubitare della mia capacità di soddisfare una donna. Mi ha privato del mio orgoglio. Sembrava schiacciata, evidentemente. Non aveva mai considerato questa prospettiva. E cosa significa tradire? Dissi. Alla fine ho capito che avevo due possibilità. Potevo diventare un vecchio triste e solitario come tuo padre. Oppure potevo lottare per uscire dall'angolo intuito. E la tua amante mi avete cacciato. Ti sorprende davvero che abbia scelto di combattere. È l'unica opzione che mi permette di mantenere la mia dignità di uomo. E così disse Lisa. Sì, ho distrutto il tuo ragazzo. E se necessario lo farò di nuovo per andare a testa alta. Tu mi hai costretto a farlo. Per evitare che tu e lui mi rovinate. Devo distruggervi entrambi. Le mie parole sono state pronunciate con una calma e agghiacciante certezza, che non lasciava spazio e dubbi. Ma io e John ci siamo innamorati, Jack. Non potevamo farne a meno, disse Lisa. Con voce implorante. Ti ricordi di essere stato innamorato, vero? Sì. Sì, Lisa. Me lo ricordo da 8 settimane. Come ho detto quel giorno, forse non è stata una tua scelta innamorarti. Ma è stata una tua scelta come comportarti. Se fosse venuta da me e mi avessi detto, Jack, mi sono innamorata di un altro e voglio divorziare. Sarei stato triste, ma avrei potuto capire. Se fosse stato onesto con me fin dall'inizio, continuai. Ti avrei dato volentieri la libertà che volevi. O avrei coba tutto per riconquistare il tuo amore. A seconda di ciò che ritenevo giusto. Ma dichiarando le tue intenzioni nel modo in cui lo hai fatto. In modo feroce e crudele. Mi hai dichiarato guerra.
hai tradito tutto ciò che rappresento. Tutto ciò che pensavo tu rappresentasi. E adesso, Jack, CSL Isa. Pulasciar John, mi in pace ora che hai avuto la tua vendetta? Sì, credo di poterlo fare, disi. Se non altro perché non mi viene in mente altro da distruggere. Grazie, Jack. Non preoccuparti Elisa. Disi con fredda calma. Non sono io quello di cui dovresti preoccuparti. Ah, mi sono vendicato di John e Boy. Sua moglie non è ancora venuta a cercarti. Ma se fossi in la terra idocchio. Posso dirti che una donna molto cattiva. In quel momento, una voce femminile giunse dalla camera da letto. Torni a letto, Jack. Mi hai promesso una notte calda. CSL Isa. Con la voce carica di sgomento. Sono cieti, risposi. Gli occhi di Elisa si allargarono per l'orrore. E lei corse via, urlando. Salendo al piano di sopra trova, i cieti completamente vestita. Che mi tenne in braccio fino a quando i miei tremori non si attenuarono. Elisa sparì in lontananza. Per non essere più vista, ho contattata. Come ho detto. Mi chiamo Jack, e sto bene. Ho letto da qualche parte che alcune persone che cercano vendetta. La trovano un'esperienza vuota. A questo dico. Ciulo di porco. La vendetta è stata la cura più efficace. Che potessi sperare per la mia depressione. È ora di smettere di rimuginare sul passato. Ho una nuova vita davanti a me. Io e Jen non siamo mai diventati una coppia. Ci usavamo l'altro per alleviare le nostre frustrazioni. Ma ci mancava la scintilla per andare avanti in una relazione più profonda. Cio nonostante, siamo rimasti buoni amici. E ci siamo presi cura l'uno dell'altra. Sotto la nostra guida comune. Rob e Lily fiorirono. Mi sono tirato indietro ogni volta che potenziali fidanzati. Sono entrati nella vita di Lily. E sono rimasto fuori dal suo letto. Fino alla fine delle loro relazioni. Un paio di loro erano un po' intimiditi da me. Perché li avevo avvertiti che se le avessero fatto del male. E ne avrebbero risposto a me. Prima che l'ultimo mi chiedesse di sposarlo. Mi chiese persino la mia benedizione. Era un bravo ragazzo e fui felice di dar la mia approvazione. Il matrimonio fu molto emozionante. Suo padre era assente. E lei mi chiese di accompagnarla all'altar. Durante il matrimonio. Mi presento un suo vecchio amico. Con l'autoterapia e il sostegno di Katie. Ero diventato abbastanza equilibrato. Da poter considerare una relazione normale. Ora sto pensando di chiedere a Katie di sposarmi. Perché no? Se non fosse stato per la vendetta che ho compiuto su quei due. Mi sarei ripreso abbastanza da condurre una vita normale? No, di certo. Mi chiamo Lisa. E negli ultimi 2 anni la mia vita è stata un inferno. Cerco di giustificare quello che ho fatto allora. È molto più difficile giustificare quello che ho fatto la settimana scorsa. Guardando indietro. Mi rendo conto che la mia vita con Jack era bella. Ma era diventata stantia. L'unica cosa che mi era rimasta era la mia prima nipote. Così, quando John ha iniziato a mostrare interesse per me. Mi sono sentita di nuovo una adolescente. Era attento e premuroso. Mi ha fatto perdere la testa.
In fondo alla mia mente sapevo che c'era qualcosa di sbagliato. Ma mi sentivo così bene. La nostra relazione seguiva il solito schema. Parlare, uscire, baciarsi. Non ricordo che il senso di colpa fosse un problema. Quando abbiamo superato il limite e ci siamo baciati, io ero già innamorata di lui e lui di me. Progettavamo di lasciare i nostri coniugi e di sposarci. La mia amica Brenda, che aveva affrontato un divorzio difficile, mi avvertì di come il suo ex si fosse preso tutti i beni fin dall'inizio, lasciandola in una situazione difficile. Così io e John prendemmo il controllo in silenzio. Non sapevo come avrebbe reagito sua moglie. Ma ero certa che Jack non sarebbe stato contento. Avevamo discusso spesso di cosa fosse il tradimento. E sapevo di essere fuori strada prima ancora che John e io prendessimo la nostra decisione. Avevo tutta l'intenzione di dar a Jack tutto ciò che il tribunale avrebbe richiesto dopo il divorzio. Volevo solo avere il controllo e proteggermi da qualsiasi punizione. Brenda mi chiese anche se ero andata a letto con John. Non mi era mai piaciuto particolarmente fare l'amore. Ma avevo bisogno di sentirmi ancora sessualmente attraente. Jack chiedeva spesso abbracci e affetto. Se avessi avuto per Jack la stessa scintilla che avevo avuto per John, tutto questo casino si sarebbe potuto evitare. Ad ogni modo Brenda mi ha messo dei dubbi in testa. Quando volevo far sesso, volevo che fosse bello. Alla mia età, il sesso riguardava più il legame emotivo che la soddisfazione fisica. Non mi aspettavo che John fosse attento come Jack. Questo è stato il mio ultimo catastrofico tradimento. Il mio primo incontro con John era stato sia un test che un esercizio finale di legame, volto a garantire che i nostri piani sarebbero andati avanti senza intoppi. Anche allora sospettavo che John fosse debole. Ho ignorato la possibilità di essere scoperta. E la reazione di Jack. Ho considerato l'effetto che avrebbe avuto su mio padre e sui miei figli. La risposta semplice è no. Non mi sarei mai aspettata di essere scoperta. E nel caso non avrei mai immaginato la reazione esplosiva di Jack. Per il resto, non ci ho pensato. Non mi sono confrontata con mia madre. Ero troppo giovane quando ci ha lasciati. Dopo tutto quello che mi è costato, vorrei poter dire che il tempo trascorso con John è stato strabiliante. Ma non lo è stato. Mi sono ritrovata a fingere di essere felice, proprio come ho fatto con Jack. Non so ancora come Jack abbia scoperto il mio tradimento. Ma alla fine non importava. Ero distrutta quando ho visto il dolore nei suoi occhi. Quando è entrato in quella stanza. In seguito cercai di giustificare a me stessa le mie azioni. Ma la verità era innegabile. John non aveva mai fatto nulla per meritare la crudeltà che aveva dovuto affrontare. Il mio senso di colpa, che inizialmente si manifestò come disobbedienza, non durò a lungo. Il pensiero di mio padre che assisteva al mio tradimento e alle parole di mia figlia mi perseguitava. Lo sguardo della figlia di John era quasi altrettanto orribile. Non avevo idea che il mio marito fosse capace di tanta violenza. Quando l'ospedale chiamò per il ricovero di John, capì subito che era opera di Jack. I medici descrissero le sue ferite, ma scella rotta, commozione cerebrale, reni contusi,
tre costole rotte. Tibia incrinata e inguine frantumato. Come compatibili con un incidente. Ma io lo sapevo bene, per questo chiamai la polizia. E dia di loro il nome e il numero di targa di Jack. 2 giorni dopo, quando ho chiamato per un aggiornamento, mi hanno detto che Jack non era sospettato. Così, sono rimasta con John per tutta la settimana mentre era in ospedale. Aveva bisogno della mia protezione. Fino a un paio di mesi Eva. Se mi aveste chiesto se Jack fosse capace di tanta crudeltà, enam avrei risposto di no. Ma dopo 15 minuti dall'ingresso nella mia vecchia camera da letto, ho intravisto un nuovo lato di Jack. Un mostro che avevo contribuito a creare. La consapevolezza mi colpì duramente. Sapevo che c'era Jack dietro l'attacco. Poco prima che John venisse di mezzo, chiamai Jack. E ci accordammo per incontrarci nella nostra vecchia casa. Questa storia doveva finire. Non si era vendicato abbastanza. John e io eravamo entrambi distrutti. Dovevamo affrontare la realtà della nostra situazione. Mi rattristai quando mi avviai verso la porta di casa. Ma non quanto mi aspettavo di rattristarmi per l'imminente conversazione. Come avevo fatto a passare dall'amare un uomo al considerarlo. Un nemico così rapidamente. Prima di suonare il campanello chiamai Brenda. E le dissi di avvertire la polizia se non avessi avuto. Mi notizie entro un'ora. Jack aprì la porta in acciappataio, cosa insolita. E la sua espressione era vuota. Mi chiese il telefono e la borsa. E io mi rimproverai di non aver portato con me il registratore vocale. Ma capì subito che non avrebbe avuto importanza. Non avrebbe mai ammesso l'aggressione. Mi soffermai un attimo a guardare le strane. Ho che conoscevo da oltre 27 anni. Provavo un profondo rimorso per come era finito il nostro matrimonio. Speravo che, spiegandogli come ero caduta in questo pasticcio, avrei potuto alleviare il suo dolore. E forse farlo desistere. Ma lui mi tagliò subito fuori, non mostrando alcun interesse ad ascoltare le mie ragioni. Il suo tono era duro, la sua espressione fredda. Chi era questo uomo? Non lo riconoscevo. Sono rimasto sbalordito quando ha ammesso quasi con nonchalance di aver picchiato John. La sua motivazione pro rendeva chiaro il motivo per cui l'aveva fatto. Questo non ha alleviato il mio senso di colpa. Non capivo perché Jack odiasse così tanto John. Ma Jack non tardò a insinuare questo pensiero nella mia mente. Mi resi conto di quanto fossi diventata egocentrica. Accecciata dalle mie stesse razionalizzazioni. Capi non solo per cosa eravamo stati puniti. Ma che c'era dell'altro a giudicare dallo sguardo di Jack. Il mio discorso preparato comprendeva la domanda se si ricordasse cosa fosse l'amore. La sua risposta fu come un coltello nello stomaco. Come altro poteva sentirsi un uomo rispettabile. Sapevo di dovermene andare. Solo dopo le parole di Jack mi resi conto che la moglie di John poteva essere una minaccia fisica. Per un attimo mi trova in dei suoi panni. Immaginando cosa avrei fatto se avessi fatto a me quello che io avevo fatto olehhi. Un grivido mi corse lungo la schiena. Quando ho scoperto che era al piano di sopra, sono fuggita. Andai a prendere John all'ospedale e scappammo entrambi.
Abbiamo finalizzato entrambi i divorzi. E i documenti sono stati consegnati nella casetta della posta. Adiucita di distanza dalla nostra nuova casa. Lo stress di vivere nell'anonimato, senza amici. E guardandomi costantemente le spalle, era opprimente. Alla fine, abbiamo avuto un po' di soldi. La tesa futura, ma 6 mesi dopo, io e John ci sposamo. Guardando indietro, eravamo due anime naufraghe messa insieme. Ed è stato un errore. Credo che una delle ragioni del nostro matrimonio sia stato il tentativo di giustificare retrospettivamente il dolore che avevamo causato a noi stessi e agli altri. La mia più recente caduta è iniziata in modo innocuo. L'unico testicolo rimasto a John era diventato non funzionante. Non riusciva ad avere un'erezione. E non potevamo permetterci il trattamento con testosterone necessario per alleviare la sua condizione. Questo lo rendeva irritabile, insicuro e geloso. Ammettiamolo. Un matrimonio basato sull'infidelità è una battaglia insalita. Fin dall'inizio. Il suo asilo ha reso stile ancemi. Una amica mi ha consigliato la terapia ZHT, sostenendo che aveva curato la sua stessa patologia. Io feci una battuta sul costo. Ma lei mi spiegò che dato che tutte le donne sopra i 45 anni erano state trattate, era molto più economico della terapia con il testosterone. Dopo un'altra visita dal medico, la mia vita sembra tornare alla normalità. Il medico mi avvertì che uno degli effetti collaterali delle pillole di estrogeni era la ripresa della libido. Lo disse con un sorriso come se fosse una cosa positiva. Tuttavia, quando succede alla moglie di un uomo con disfunzione erettile, è devastante. Mi scopri più eccitata di quanto non lo fossi Dani. John aveva respinto le mie richieste di sesso. Il che poteva essere d'aiuto. Quando un ragazzo più giovane del mio nuovo lavoro mostrò interesse, non potevi far a meno di rispondere. Nascondere la nostra relazione era difficile. La gelosia di John lo rendeva più difficile da ingannare di quanto non lo fosse mai stato Jack. La prima volta che ci siamo baciati è stato come essere fulminati, non dall'eccitazione, ma da un forte senso di déjà enam. Mi sono rifiutata di ripetere l'esperienza. Mi sono rifiutata di imbrogliare. Ho pensato a lungo e alla fine ho trovato una soluzione. Non era perfetta. Ma John doveva rispettare le mie ragioni, no? Così, giovedì sera. Gli dissi che non sarei stata a casa venerdì sera, perché dovevo incontrare un amante. Gli promisi discrezione, solo sesso, e che non gli avrei rinfacciato nulla. Presi il suo silenzio come un accordo riluttante. Dopo avermi offerto la cena e una deludente e breve sessione di sesso, il mio nuovo amante si addormentò. Imbarazzata, tornai a casa e trovai John scomparso. All'alba, il suono delle sirene mi avvertì che era appeso a un albero. E l'avevo fatto di nuovo. Avevo distrutto un altro uomo. Mi preparai alla vendetta che sapevo aveva orchestrato. Con mia sorpresa, consisteva solo in una lettera da Dio e in una lettera al suo avvocato. La lettera da Dio fu inviata per email e ai nostri amici rimasti.
C. tagliarono immediatamente I ponti con me. La lettera al suo avvocato. Cambiava I beneficiari della sua polizia assicurativa e del suo testamento dami ai suoi figli. Quando imparerò? Non toccare mai il orgoglio di un uomo.